La vittoria, la chioma, la chioma di Roma, il Dio va a creerlo. No, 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 no. No, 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 no. Vai Peppino, adduma le onde. Oh, vai Corvacino. E' salita qui in piattaforma con i comuni mortali anche lei. La ragazza piena, la nostra bellissima ragazza. La ragazza piena... Guarda questi tre, guarda questi tre. Guarda questi tre. L'hanno conc screena. Ma qual è? Vai, scusate un attimo che ci sono i polipetti aggrappati. Guardate. No, lo so. Dai, come si chiama quello per pescare i polipi? Come si chiama? A Pumpera Lascia andare la Pumpera, dai che le cazzuoli qualcuno Vai con la Pumpera La mica nostra della circombolazione è attesa qui Sono alla piattaforma Fini dove vai? Fini va a fare il fondo Dino, dino che cosa è quello che hai pensato Dino pure, Dino, cosa hai pensato? Dino, ci ho sentito Sono sempre la tua Cavolo, manca il giro più buono Capitano, capitano Alziamo le piole Pumpera Pumpera Alziamo ancora le piole Pumpera Amico mio il filo, guarda quella come sta negando Lascia la negare, lascia la negare Mamma mia è rimasta senza costume, signorina No Guarda Sei rimasta senza costume No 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 Noi Capito, capitano Capito, capitano Sulemane No Volete le piole Ci sono anche loro Eh, il figlioario Marco e Marco Berlino Era meglio che non solo di trenta Sì, non lo volete dire. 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 Alziamo, alziamo, alziamo. Ora le onde. Volete le onde più alte, sì o no? Pure i tempi di andate giù sì. Ok capitano, allora dobbiamo venire al popolo. Non facciamo come... Non facciamo come... Come ti temiamo a prendere? Mi vedi? Mi vedi?